Ciao, questo è un video tutorial su questo make up che l'ho fatto con i nuovi per matitoni, questi qui della Kiko dell'Holiday Collection di questo Natale, che è la nuova collezione natalizia, e ci ho abbinato i colori matte della nuova palettina della NYX. Vi faccio vedere da vicino com'è il risultato. Questo è il risultato degli occhi. Se vi piace il risultato, di seguito c'è il tutorial di come, di cosa e di come ho fatto a farlo. La base non ve la faccio vedere, non vi dico neanche niente, perché qui sopra da qualche parte vi rimando al link di questa base, che ho fatto un video a parte per far vedere i nuovi prodotti che ho preso per farmi la base. Per cui per il momento ci salutiamo, se vi va di vedere il trucco seguite il resto del tutorial, ciao! Inizio con mettere il matitone questo 01, quelli nuovi della Kiko della collezione Holiday Collection, questa di questo Natale 2016. Questo è quell'ombretto dorato e lo metto su tutta la palpebra mobile. Poi prendo la nuova palette della Urban Decay, questa qui, la Basic NYX Ultimate Basics, quella che ha più colori matte, e io utilizzo, tolgo il pennello perché altrimenti mi cade, allora inizio a prendere questo e lo metto e faccio la sfumatura. Questo qui, prendo un pennello da sfumatura, prendo un attimino di colore e inizio qui a fare la sfumatura. Faccio dei lievi movimenti circolari e qui di lato, così riesco ad essere più precisa nella sfumatura. Lo porto anche un attimino qui verso l'angolo dell'occhio. Poi prendo un pennello a penna e prendo sempre da questa palettina questo marroncino e lo metto qui sull'angolo. Che mi piace l'effetto che fa con il dorato, è uscito un bel risultato. Cerco di farle tutte e due uguali, spero di non essere uscita dall'inquadratura. Così, poi riprendo, chiudo la palettina, riprendo quello, il matitone qui della Kiko, che dall'altra parte c'ha la matita. Questa è la matita e metto anche la matita. Cercando di non infilzarmi un occhio.
Ok, messa anche un po' di matita, passo al mascara, questo qui è il Roll and Last di Benefit ed è nero, metto un attimino anche di mascara su queste mie ciglia. Ok, messo anche il mascara. Sulle guance, aspettate che mi allontani. Sulle guance ho messo un blush, questo qui della collezione di Too Faced, e ho messo di preciso, ho messo questo qui. Mi avvicino se volete leggere il nome, se lo inquadra, sì, l'ha inquadrato. Sulle labbra invece ho utilizzato questi nuovi della Kiko. Ho messo sia il colore che il gloss in questo caso. Bene, per questa volta, anche per questo trucco è tutto e ci vediamo la prossima volta. Ciao!